eccoci qua eccoci qua 5 ore che siamo in festa ho bevuto ho bevuto parecchio ma è bellissimo questa canzone è la simbola un paio l'advento preferita c'è il camera ubriaco che c***o fai? si alexi c***o c***o nel sangue va a fare il c***o ho trovato un altro cameraman ma vieni top 3 ragazze più belle in europa l'altro giorno ho visto che steven ti ha regalato un anello quando siete fidanzati quindi? da un giorno l'altro gemita il sappiamo hai regalato un anello? quanto costa? si chiede a parte la dura malaglia Gai e Sofia Gai e Sofia vieni qua nooo m***a vieni qua Gai e vieni facciamo un orgo facciamo un orgo Gai e Sofia ragazzi Gai e Bianchi a breve si rifarà le tette veramente? si abbiamo deciso ieri hai delle belle tette Sofia Gai e anche te e sapete una cosa? le finanzio io vuol dire che ho detto ieri da ubriaco? che non sono una troia no non la troia mi hai detto che potrei farmi tutti ma non lo faccio un applauso che non è una troia come va la tua vita? che sti giorni si è un po' bollente questi giorni si sta calda calda hai risolto? dai niente vuoi che te li faccio anche a te? nooo ma dove siamo? tutti in piedi non puoi guardare non puoi guardare che combina è veramente non ho mai visto una ragazza bella quanto te da 1 a 50 dove mi posizioneresti magari così sto meglio 15,50 in italia, ah no no aspetta, ah no io pensavo, al contrario, in italia, ti devi scegliere il tramer comi, chi sceglieresti, io alexi, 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 esteticamente, Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Se l'ho segato sui suoi video No dai Anch'io, serio anch'io No è vero E' vero Il mio basalari è il più grande puttaniere di Italia Nooo Quindi cos'è che c'è detto prima in privato? Vorrei toccare il testo Voglio farti una domanda No vabbè, no vabbè Dove ci si tuffa? Se ti butti in acqua ti do 10.000 euro Quanti? 10.000 euro se ti butti in acqua? Non devi mettere la testa in giù Steven, chiama tutti qua, mi butto, porto C'è un momento che proprio non è illegale sto Com'è illegale? Ma arrestano? Vabbè adesso Per favore, voglio farlo Mazza che piede che c'hai soffi 5.000 euro di multa? Allora Volevo fare questo bagno ma fa un po' freddo stasera Possiamo dire la metodo Ieri sera In rosso Sei chiuso in campo Con tre tinesi Inquadra il culo, mazza che culo che c'ho Oh Ma sei in quadri il culo Gaia Si vede il discorso Introduci te un attimo il discorso per farlo io Bella raga, sono Steven Baselari Siamo qua oggi su questo yacht per il mio compleanno E il rosso ha qualcosa da dirvi Ma che musica? Non è quella Ma che cazzo? No ma che cazzo? Sì La tua La tua Oh Oh Ma che Ma che Su Whatsapp Ehm Te ne compro un altro domani Eh! Te ne compro un altro Sì Voglio decidere, vorrei buttare giù delle persone Perché siamo arrivati all'elimination del grande fratello Ti eliminiamo Purtroppo siamo arrivati al termine di questa giornata, vorrei eliminare, si butta direttamente dalla barca E che Jamie Tice uscisse dalla barca e abbandonasse direttamente il grande fratello Accomandiamo, facciamo un po' l'ho freddo Allora è freddo Ti odio adesso Te lo giuro sei troppo bella Gaia Ma dai ma coi più Musica triste per favore Allora Gaia, vieni qua, vieni qua Qui a Dubai, molto bello nella vita Mai con dei tuoi occhi Io sono fidanzato, vero? Ma non ho alcun tipo di problema a lasciarla Solo che ti voglio dire che ho aiuto a queste persone Mi fai sposare? Gaia Bianchi, saresti disposta, oltre che a sposarmi, a rifarmi anche tutti i denti? Certo Tutto certo, perché sei triste Però aspettavo Merde, merde, merde Can I hug me, mi fa abbracciare? Io ti amo Ma tu ami un po' troppe persone No, amo solo te te lo giuro Io amo solo te Guarda che bello Voglio dire una cosa a tutti Sono le sensazioni che si provano una volta nella vita È che Gaia Bianchi è il problema d'Italia Io ti amo Gaia Virginia, va a fanculo La lascio in diretta Virginia Io sono in mezzo al mare Da solo, sono caduto Io mi sono innamorato di un'altra persona Gaia Mento da in bianchi Io ti lascio Ciao Ma stava dicendo no Vodka Red Bull Troia Virginia Virginia, scusami Scusami cosa? Possiamo rifidanzarci? Boh, non lo so, guarda Virginia stava scherzando Stavo scherzando Virginia Ma non avevo nemmeno sentito cosa avevi detto Mi sono innamorato di un'altra Mi sono innamorato di un'altra qua L'ho pagata 600 euro ieri notte Ti piace ancora? Sì, mi piace Però se ti comporti così Vai tranquilla che qualsiasi giorno Facciamo una di quella scopata E ti avrebbero tutti i giorni Ma proprio stavate